Blitz antimafia dei carabinieri di Palermo che insieme alla DDA hanno eseguito 85 misure di custodia cautelare. Al centro di tutto lo spaccio di droga, le estorsioni e la corruzione nella provincia palermitana. 63 le persone in carcere, 18 agli arresti domiciliari e 4 sottoposte a obblighi di dimora e presentazione alla polizia giudiziaria. Tra le persone tratte in arresto c'è anche la collaboratrice di giustizia Giuse Vitale, sorella dei capi del mandamento mafioso di Partinico, Leonardo e Vito. Per i PM quest'ultima sarebbe al centro di un grosso traffico di droga. Con lei sono stati arrestati anche la sorella Antonina e il nipote Michele Casarrubia. I carabinieri, col supporto delle unità cinofile, hanno eseguito 70 provvedimenti cautelari tra Palermo, Trapani, Latina, Napoli, Roma e Nuoro. Disarticolate cinque organizzazioni di trafficanti di stupefacenti, i cui componenti sono accusati di produzione e traffico di marijuana, cocaina e hashish, ma anche di reati in materia di armi e contro la pubblica amministrazione, come la corruzione di un agente della polizia penitenziaria in servizio presso il carcere Pagliarelli di Palermo. L'agente avrebbe favorito il boss rendendo possibili scambi di lettere dal carcere e rivelato agli indagati informazioni sull'organizzazione della struttura carceraria per ostacolare le attività di indagine e di intercettazione. In cambio avrebbe ricevuto cibo, vestiti, il lavaggio mensile dell'auto e l'acquisto di carburante a un prezzo inferiore a quello di mercato. La direzione investigativa antimafia invece nelle province di Trapani, Palermo, Roma, Milano, Reggio Calabria e Cagliari ha arrestato 14 persone. Le accuse sono a vario titolo di associazione finalizzata alla coltivazione, alla produzione e al traffico illescito di sostanze stupefacenti. L'inchiesta nasce da accertamenti avviati dai carabinieri di Partinico nel novembre 2017 su Ottavio Locricchio, imprenditore del settore vinicolo, e Michele Vitale, esponente della famiglia mafiosa dei Vitale, storici capi del mandamento mafioso di Partinico.